In questa lezione video ripasseremo il preteritum di una serie di verbi che già sono presenti sul mio canale YouTube. Il preteritum, come ben sapete, traduce sia il passato remoto che l'imperfetto. In questa lezione metterò accanto al preteritum solo il passato remoto e vi pronuncerò, sia in tedesco che in italiano, solo la prima, la seconda e la terza persona singolare, dato che dobbiamo solo ripassare quello che abbiamo già imparato. In questo video è presente una musichetta di sottofondo per rilassarci mentre ascoltiamo. Verbo essere, sein, passato remoto, preteritum. Io fui, ich war. Tu fosti, du warst. Lui fu, er war. Verbo avere, haben, passato remoto, preteritum. Io ebbi, ich hatte. Tu avesti, du hattest. Lui ebbe, er hatte. Verbo dire, sagen, passato remoto, preteritum. Io dissi, ich sagte. Tu dicesti, du sagtest. Lei disse, sie sagte. Verbo diventare, werden, passato remoto, preteritum. Io diventai, ich wurde. Tu diventasti, du wurdest. Lui diventò, er wurde. Il verbo fare viene tradotto dai verbi tun e machen. Machen si usa di più per indicare il fare qualcosa di concreto, mentre tun si usa di più per indicare il fare qualcosa di astratto. Verbo fare, machen. Io feci, ich machte. Tu facesti, du machtest. Lui fece, sie machte. Verbo fare, tun. Io feci, ich tat. Tu facesti, du tatest. Lui fece, sie tat. Venire, kommen, passato remoto, preteritum. Io venni, ich kam. Tu venisti, du kamst. Lui venne, er kam. Verbo andare, gehen, passato remoto, preteritum. Io andai, ich ging. Tu andasti, du gingst. Lui andò, er ging. Verbo dovere, müssen, passato remoto,
preteritum. Io dovetti, ich musste. Tu dovesti, du musstest. Lui dovette, sie musste. Verbo dovere, sollen. Passato remoto, preteritum. Io dovetti, ich sollte. Tu dovesti, du solltest. Lui dovette, sie sollte. Verbo volere, volen. Passato remoto, preteritum. Io volli, ich wollte. Tu volesti, du wolltest. Lui volle, er wollte. Verbo volere, mögen. Passato remoto, preteritum. Io volli, ich möchte. Tu volesti, du möchtest. Lui volle, er möchte. Verbo potere, können. Passato remoto, preteritum. Io potei, ich könnte. Tu potesti, du konntest. Lui poté, er konnte. Verbo potere, dürfen. Passato remoto, preteritum. Io potei, ich dürfte. Tu potesti, du durftest. Lui poté, er durfte. Verbo chiamarsi, heißen. Passato remoto, preteritum. Io mi chiamai, ich hieß. Tu ti chiamasti, du hießt. Lui si chiamò, er hieß. Ovviamente di questo verbo, sia in italiano che in tedesco, si usa spesso, quasi sempre, il presente indicativo. Quindi, io mi chiamo, ich heiße. Io mi chiamai, ich hieß. Può capitare che uno mi chieda, come ti chiami? E io rispondo, io mi chiamo Luca. È molto improbabile, invece, che uno mi chieda, come ti chiamavi? E quindi io debba rispondere, io mi chiamai Luca. Quindi il passato remoto di questo verbo, ma anche gli altri tempi, ad esempio il futuro semplice o, che so, il condizionale presente, eccetera, non vengono usati, ma viene usato quasi esclusivamente il presente indicativo. Verbo sapere, wissen. Passato remoto, preteritum. Io seppi, ich wusste. Tu sapesti, du wusstest. Lui seppe, sie wusste.
verbo essere, sein, passato remoto, preteritum. Io fui, ich war. Tu fosti, du warst. Lui fu, er war. Verbo avere, haben, passato remoto, preteritum. Io ebbi, ich hatte. Tu avesti, du hattest. Lui ebbe, er hatte. Verbo dire, sagen, passato remoto, preteritum. Io dissi, ich sagte. Tu dicesti, du sagtest. Lei disse, sie sagte. Verbo diventare, werden, passato remoto, preteritum. Io diventai, ich wurde. Tu diventasti, du wurdest. Lui diventò, er wurde. Il verbo fare viene tradotto dai verbi tun e machen. Machen si usa di più per indicare il fare qualcosa di concreto, mentre tun si usa di più per indicare il fare qualcosa di astratto. Verbo fare, machen. Io feci, ich machte. Tu facesti, du machtest. Lui fece, sie machte. Verbo fare, tun. Io feci, ich tat. Tu facesti, du tatest. Lui fece, sie tat. Venire, kommen, passato remoto, preteritum. Io venni, ich kam. Tu venisti, du kamst. Lui venne, er kam. Verbo andare, gehen, passato remoto, preteritum. Io andai, ich ging. Tu andasti, du gingst. Lui andò, er ging. Verbo dovere, müssen, passato remoto, preteritum. Io dovetti, ich musste. Tu dovesti, du musstest. Lui dovette, sie musste. Verbo dovere, sollen, passato remoto, preteritum. Io dovetti, ich sollte. Tu dovesti, du solltest. Lui dovette, sie sollte.
verbo volere, volen, passato remoto, preteritum, io volli, ich wollte, tu volesti, du wolltest, lui volle, er wollte. Verbo volere, mögen, passato remoto, preteritum, io volli, ich möchte, tu volesti, du möchtest, lui volle, er möchte. Verbo potere, können, passato remoto, preteritum, io potei, ich könnte, tu potesti, du konntest, lui poté, er konnte. Verbo potere, dürfen, passato remoto, preteritum, io potei, ich dürfte, tu potesti, du durftest, lui poté, er durfte. Verbo chiamarsi, heißen, passato remoto, preteritum, io mi chiamai, ich hieß, tu ti chiamasti, du hießt, lui si chiamò, er hieß. Ovviamente di questo verbo, sia in italiano che in tedesco, si usa spesso, quasi sempre, il presente indicativo. Quindi, io mi chiamo, ich heiße, io mi chiamai, ich hieß. Può capitare che uno mi chieda, come ti chiami? E io rispondo, io mi chiamo Luca. È molto improbabile invece che uno mi chieda, come ti chiamavi? E quindi io debba rispondere, io mi chiamai Luca. Quindi il passato remoto di questo verbo, ma anche gli altri tempi, ad esempio il futuro semplice o, che so, il condizionale presente, eccetera, non vengono usati, ma viene usato quasi esclusivamente il presente indicativo. Verbo sapere, wissen, passato remoto, preteritum, io seppi, ich wusste. Tu sapesti, du wusstest. Lui seppe, sie wusste.